Il signor Baffano con l'interno al 52 Il signor Ornaro mi ha detto al centro informazioni Che ho riconosciuto? Venturini Armando, detto anche gratta gratta amico mio Ah! Già arrestato! 80, 81, 82 83 Ah, 83, 83, molto bene Cosa ho fatto? Scusi, ero qui che stavo guardando Ah, stavi guardando? Il signore stava guardando? Stavo guardando Il signore stava guardando qui, eh? Tenga giù le mani Adesso lo dico a tutti, adesso Vediamo un attimo se il signore stava guardando Eh, perché io sono stupido Il signore stava guardando Il signore è qui presente Non stava facendo niente Chiamo le guardie Chiamo la guardia Chiamo il capo sorveglianza Capo sorveglianza Capo sorveglianza Buongiorno, eccomi qua, che quello c'è? Dica, buongiorno Ecco, stavo dicendo al suo collega che io stavo... Il mio collega è un povero pirla Dica pure a me che io invece... Dica, dica Stavo dicendo al suo collega che stavo guardando in giro Lei, il suo collega mi ha salito Lei stava cercando di sgraffignare Lei, qua, apposentabilmente per sgraffignare Facci un attimo la faccia di quello che sta sgraffignando Un po' di più Dica miseria Lì A posto Cosa ha fatto? Ma segnalato Identificato la prossima volta Allora, segnalato Braccato subito La prossima volta Lei con questo segno Braccato subito, capito? La prossima volta Pedalare No, pedalare un momento Per piacere pedalare Pedalare Chiamo rinforzi Chiamo rinforzi Vabbè Avanti, pedalare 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 Pedalare, pedalare Mi spiace in due Venturini Armando Detto anche gratta gratta amico mio Venturini Armando Detto anche gratta gratta amico mio Venturini Armando Venturini Armando Detto anche gratta gratta amico mio Venturini Armando Detto anche gratta gratta amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio Venturini Armando detto anche grazie a grazie a amico mio